In alto a destra mi sa che hai dei regali Nella posta Oh basta Non ci piace Voglio giocare io Non ho i regali Ben ritornati su Brawl Stars Ragazzi allora qua in alto potete vedere Siamo a 388 trofei Dobbiamo arrivare a 400 e poi E ci arriveremo oggi E poi Potremo fare il club E voi potrete gioinare il nostro club ragazzi Il club fantastico Anna sei pronta e andiamo subito prima partita Mamma mia sono già Sbunga tutto Ti senti caldo Ti senti fico Anna stai dietro a Codanius verde Il quale sono io anche chiamato Spike Codanius gli sta più bene Ancora ecco qua questo Vai inizia a pistare Guarda come lancio le mie cose Guardati di storia il gatto Sento lurido andiamo Anna su questi Anna morto Anna morto sono morto sono morto sono morto Come sei morto perché sei morto Codanius perde ha preso la Codania Aspetta tu stai lì Sette secondi io riarrivo Io aspetto qui Tu devi dominare adesso però perché io sono stato coddanato Quindi Ti ho lasciato un gemmino Grazie Andiamo Però scorta mi escorta Codanio Aspetta ti procedo Procedo Oddio quanto sei rincoglio Dania Anna Andiamo Brava Attento Non sparare a caso Non devi fare questo Io l'avevo visto Va bene va bene va bene sei brava E qui te l'orso Codanio Codanio Codanissimo Maronna Anna ma quello è qualcosa Quello è tuo Quello è tuo Non lo so è mio E ci sta guidando verso il nemico Andiamo Madonna Andiamo Eccolo lì Codanius Ma questo è immune È immune Ma per poco Mamma mia Mamma mia Silenzio signori Grazie Anna Sto divertendo un botto Il tuo gioco è stato determinante per la chiusura di questa partita Nonostante il finto consiglio di stregato che ci stava portando alla sconfitta Ma non è vero cosa stai dicendo Attenzione Tu devi seguire i miei consigli Un elemento di disturbo ragazzi è stregato Ma del resto c'è sempre Sì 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 Ho trovato un cioschi l'artello Sulla mia tripa enorme Sulla mia tripa enorme Oh ma ti è uscito un brule Grum Grum Mamma mia con quello vinceremo tutte le partite E siamo a 400 trofei Ma prima Sì Attenzione Prima di creare il club ne facciamo un'altra Con un'altra Con me No sempre con Anna Sempre con Anna Sempre con Anna Sempre con Anna signori Sempre con Anna Perché si è fatto troppo bene Allora bisogna farla perdere ad Anna Sennò poi si monta la testa Ma perché dici così Allora stai Stai appresso a Codanius Verde E' vero Dobbiamo fare anche quella cosa Vieni Anna Con Codanius Ti seguo Mamma mia guarda quanto sei bello Verde Votete questo aggressivo Brava brava Duri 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 Codanius Sono stato preso e fatto Anna Sono stato fatto di nuovo Non so come mai questa cosa sta succedendo Scappa Mi vogliono male Bravissima Madonna Anna destra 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 Brava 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 Ecco che torna Codanius Le casse Anna Dobbiamo prendere le casse Vai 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 Te le brucio Sì Sono morto di nuovo Anna Non è possibile Mi stai facendo Sto vendicato Anna sta giocando tutto Lei è troppo forte Brava Anna vai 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 Non sprecare Non sprecare gli spari Ma quello sta a morire Va bene va bene Tira gli un calcio Vieni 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 ti proteggo Codanius è tornato un'altra volta ragazzi Oggi Oggi Ti posso ricordare di sfruttare il gadget in difficoltà Stai zitto stupido idiota Luldo Ma perché mi insulti? Io ti do i consigli Non li vuoi? Zitto zitto Mi da la carica insultarti Performo meglio L'hai una testa? Ha stagato tua madre porca Non si continua a fare Ma va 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 Questo qua va tolto Sto cazzo di spike Non mi piace Alex Non so cosa devo fare No Ma l'abbiamo detto Anna perché tu Anna Tu Anna sei stata fortissima Io ti faccio i miei complimenti Sei stata dominante per la partita Sei la migliore giocatrice di me Ancora più di me Non è vero No assolutamente Puoi uscire adesso però Lasciamo il pazzo Ti prego ti prego ti prego Adesso ci pensi Red si è qualificato Fè tu cosa fai? Dormi sui diciamo No io si dormo perché sono un idiota schifoso Scusa Red viene dentro invece Cambia brawler Cambia assolutamente Questo qua ragazzi Non è nelle nostre corde Sarà che lo continuavo a chiamare Codanius E magari lui si offendeva Eh magari si è offeso Anche quello nuovo comunque era carino Però io preferisco restare sul classico Prendo Codanius E sapete cos'altro faccio? Compro l'abilità finale di Codanius Che ci sta? L'originale Il più potente è Codanius L'overdrive di Codanius E metto anche Cos'è questo? Un numero E danni equipaggiamento Prendi danni Prendi danni E' quello lì più buono D'accordo Grazie del consiglio Sudicio idiota Maledetto Così in difficoltà Sono più forte Come dici tu Con questo sarei proprio devastante Non è invincibile Lion Ti farei mangiare tutti i fuggi Hai anche la super skin Mi raccomando mettitela Non l'ho selezionato L'ho selezionato L'ho selezionato Lo selezioniamo La super skin Codanius predone No Per il momento rimaniamo così Facciamo una confe Vediamo come va E se va bene Poi creiamo il club Insieme Decidiamo come lo chiamiamo E poi voi entrerete Tutti quanti Alex escluso Ovviamente Lo chiamiamo così Alex no Alex Qui dentro Ok Fè sei carico Fè red Non sono io Non sono Fè Speravo fosse Fè Perché Fè sappiamo tutti Che E' molto superiore Non ti deluderò Ti farò cambiare idea Dai vai Buttati Porco duro No Codanius ti dice Scappa Codanius Fa schifo Ma ti sta supportando Ammazzato uno Bravissimo Codanius Ma io l'attento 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 Ma quanto sei in uno Che salvataggio Lion Che forza Red non provare a giocare più Un'altra volta tu No Sei una forza della natura Avevo bisogno del tuo esempio No tu tu non giochi più Va bene non giocherò più Vedi di farti valere In questi ultimi istanti Perché non giochi più dopo No mi farò valere di brutto Dove sono i nemici Eh di qua sono Vai vai avanti almeno Buttati Sono livello 11 Codanius Codanius Cazzo E cosa è successo qua E parità mi sa No abbiamo vinto Mi ha vinto lo stesso Red fuori fuori dagli amici È eliminato Fai schifo No degli amici non ti prego Non ha fatto nulla Red Io quanto violento e forte sono stato Quelli erano livello 11 Invincibile sei stato Lion assurdo Incredibile Bravo che ti sei rimosso da solo Sei una sega schifosissima No Eh vieni tu invece Arrivo io Guarda cosa è per te No ma cosa sei Doraemon Andiamo Sono amico di Codalius Mr. Pingu Mr. Pingu e Codalius Insieme a Codalius Esattamente Tutto quello che incontrano Loro lo codano Allora stai attento con me Ti seguo fratello Siamo in una brutta posizione Però eh Vai seguite i passi supremi Andiamo Ho sentito Cattivore da sotto Andiamo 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 Vai Attento a quello Vai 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 Vado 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 Cosa tiri Cosa tiri delle monnezze Le valigie Le valigie Sì le valigie di Mr. Pingu E dove stai andando Che hai le valigie Eh ne Non lo so neanche io in verità Vuole scappare via da te Che stupido idiota Attento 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 Portando via Velo fratello Ti salvo io Eliminalo così Posso prendere io le sue gemme Aspetta Proteggile Proteggio Proteggo Proteggile Sei fortissimo Sei fortissimo Sto arrivando 3 2 1 Eccolo eccolo Vai Si sono Proteggile Proteggile Le prendo Madonna Che gentile Mamma mia Tu sei troppo Migliore di Red Al tuo confronto No Come migliore È un inutile lui È un inutile Attento C'è un immune Ma che bravo Ma che salto qui Lo tecnico Madonna Oggi Oggi mi sento un po Poco in forma Comunque Ma che Ryan Stai incontrando il motore Ti giuro che oggi Veramente non sono così forte Forse Però Madonna Guarda questi Sono dei diaboli Si sono forti Porca Cazzoza È rimasto In vita È rimasto È morto È morto Prendiamo Prendiamo Porco il demon No Sono stato Abbiamo perso Però mi assumo parte La responsabilità Ho sugato i codati Questa volta Vinceremo Lo sai benissimo Non è vero Perderemo di nuovo Porca miseria Lo so benissimo No Ma cos'è tutto questo Questa negatività Ma stai scherzo Ma stai scherzando Ma vedi c'è Alex Che raglia come un idiota Tu sei più forte Io sei più forte Guarda Guardali lì Guarda come li cancelli Tutti quanti È vero È vero Ma che devastazione Ma sei fortissimo Ma guarda mai È vero C'è stesso C'è il fungo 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 Sono forte io So forte So forte E trovi Momma mia Ma cacaspita No me lo so portato Come se fosse Sentai nel burro No me lo so portato Lui nel suo mondo Questo Esatto Lo prendo Vai vai L'ho preso L'ho portato nel mio mondo Bravissimo Attento Che mi tirano le banane Ti compro io Vai vai Buttati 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 Bravissimo Bravissimo Forti Allora Non nascondo Che avevo perso Un po' la speranza Ragazzi Però questa partita Mi ha fatto un po' Risollevare lo spirito Quindi forse Ascoltami bene Stai zitto Fallito Ma dai dai Tu non hai fatto niente Non hai neanche incitato bene Perché l'unica cosa che si sentiva Era il verso di tua madre Quando viene Quando con tuo padre Fanno No stai zitto Quando con tuo padre Fanno la lotta greco-romana Sul letto Quando tu dormi Ecco qua Sì E poi mi facevo Oh ma cosa Oh cosa E che io Sono abituato così Sono veramente Insultati schifosa Sono veramente Un lorri Stapido Cioè un Un asino idiota Sei Un asino idiota Che infatti Ti dimostrerò Che sto meglio Ti caccio Scusa Sei stato piuttosto bravo Però Grazie Sei stato più bravo tu No Grazie per questo rispetto Che mi offri Ma inviterò Se ne da Quando fai il club E credo il club Adesso lo facciamo Lo facciamo Sono abituato che Nessuno vuole giocare Con me Perché sono Vici Stiamo cercando Un club migliore Ti diamo benvenuto Al club Boom Baby Baby No Io non voglio Entrare nel club No Pensiamo che Questo sia Ideale per te Ma non voglio Ma pensano male Unici Ti desci subito Non ti merito Ma cosa ci faccio Nel club Baby Bumba No Come esco E non c'è Per uscire I membri I membri I membri E poi Esci E ne crei uno più bello Ma perché mi aveva messo Nel club Baby Bumba Io non volevo stare Nel club Baby Bumba Come vuoi chiamarlo Sono distratto Dal club Baby Bumba Ci mettiamo Come simbolo Ci mettiamo Il teschio Perché indica La potenza Distruttiva Di questo club Il club Il nome del club Sarà Vietato agli Alex Potrebbe essere Un'ottima idea No dai Di bellissimo Ma questo lo scriveremo Come descrizione Vietato No ti prego Vietato Ad Alex No solo Infatti no Solo ad Alex Nauz Così poi scriviamo No mi prego Club ufficiale VGF Dei più Fichi Il nome del club Vero Il nome del club Lo chiameremo VGF E basta Vediamo se è possibile Non so Tipo aperto Sì Trofei necessari Quanti ne ho io 500 Dai 400 Giusto Così Adatto a ogni età Sì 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 Va bene Crea Non sta pure Non sta pure Tanto male Ragazzi Come non puoi entrare Perché non hai 400 coppe Le fai Le fai Non ti preoccupare Le fai presto Adesso dopo Entrerete tutti Mi raccomando ragazzi Entrate in quello vero Non entrate nei club Fasulli Quello vero Con la descrizione giusta Come avete visto Creare Con il nome giusto E vietato A quegli idiota Ma anche io Ma non sai leggere Ma non sai leggere No in effetti No Ma Contalius Ma ti senti pronto Stregatta concentriamoci Dobbiamo vincerla questa Ma ma stringi Due punti E diventa cattivo Va bene Bravo Assaliamo questo Mamma mia Insigniamoci Ti giuro che questo Contalius E seguilo Come se fosse il suo peggiorismo Faccio la mia mossa Malvaggia Non l'ho fatta Contro Alex Non mi sta funzionando Coddare le cose Non riesco a coddare E ma perché loro scappano Tu non puoi combattere Contro gli vicini Che scappano Aspetta Proviamo Proviamo di nuovo Vieni a questo robottone Vai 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 Ma lo porto nel mio mondo Me lo codo Ok Ok Diventa più difficile Ma ancora siamo Ampar Ampar Siamo più potenti di loro Vai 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 Perché sei sempre Perché sei sempre dietro Scusami perché sono lento Sono un imbecilia Vai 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 Cazzo questo qua è devastante Prendi la gemma Ma io sei stato bravissimo Bravo Prendila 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 gemma Mamma mia sto qua con i mutandoni Ma cosa che ne ripare Con i mutandoni Non fa niente Andiamo Attento eh Attento qua Vai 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 Eh ma io li vedo Li troverò ovunque Bravo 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 Vai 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 Ottimo Bravissimi Bravo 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 stregato Come vinci Ho sentito Alex che metteva la sua voccetta inutile e odiosa In mezzo Perché sei fortissimo Ma come cavolo parli Sei veramente forte Lion Schifoso o demente No Lion Perdona la mia voce carcamigliante inutile Possiamo toglierlo dal club Da tutto anche da qui No io lo tolgo da qui E lo dobbiamo segnalare L'avete cacciato del tutto Eh sì Possiamo affermare che adesso si sente aria di montagna in questo posto È vero Ragione È così un po' fresco silvestre È vero In realtà puzza un po' perché sono sudato Non fa nulla strea Il tuo sudore è affrone per me perché mi hai portato insieme alla vittoria Facciamone subito un'altra strea perché sei un buon compagno GM Incitami ancora Mi strincimi di brutto No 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 Ma che cosa vuole Che cavolo Per i maci Eh ho capito ma no Stiamo giocando a Brawl Stars 3 Prendiamo tutte le coppe Ce li mangiamo e ci mangiamo il gemmo Attento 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 vai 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 Bravissimi Ah la paura no la paura no C'è qualcuno qua Devo percepire Questo è il lion Oh yeah oh yeah Lo può Aspetta la gemma Aspetta la gemma Aspetta la gemma Attento ci stanno cerchiando Stai nascondendo Vieni vieni stai da me stai da me stai da me stai da me Ok vieni con me Non sanno che siamo qui Questo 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 quanto No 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 Fallo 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 Bravissimi bravissimi Stai con me Potentissimo Stai con me Me lo faccio io questi eh Eh Nel mio mondo Nel mio mondo Non scappo via Mangiati i funghi No mi possiede nel mio mondo L'ho fatto all'ultimo istante ma l'ho fatto Ma quanto sei forte lion Contalius Ne rimane una in quel gespuglio lì sopra Eh sei buono però Sei a cuccia Non è vero Non era vero Silenzio ragazzi A sinistra A sinistra Alla dentro Athens vai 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 Tantantantantantantantantant兩 Bravissimo Bravissimo Durissimi Durissimi Stregatto Qualche incertezza da idiota c'è sempre ma Tutto sommato Posso dire Che non ho mai combattuto Con un onorivo Ma posso dire la stessa cosa Però adesso purtroppo è arrivato il momento di un altro amico Quindi ti chiedo Io ti prego Fammi dentro No è già giocato È già giocato Invece giocherà Di nuovo Farebbe il turno di Alex No no Alex è stato cacciato Fanno rientrare vediamo che dice Lai non ti prego Perdona la mia faccia idiota La mia voce idiota Tutto il mio corpo idiota E fammi giocare una partita Adesso è il turno di Anna Ma vedremo se dopo Vedremo se farai il tifo giusto E soprattutto al momento giusto Su di cioletta maio Sporco che non sei altro Ma al momento giusto Ti seguo Sono proprio appiccicata a te Stai appresso a Codalius che ti porta alla vittoria Perché sono così lenta Non fa nulla Anna Perché Codalius hai i piedi lessi Attenta Maledetti Non è colpa tua Anna Perché gli hai aperto Perché sono stupida Dai Adesso sto arrivando anch'io Lo dobbiamo ammazzare Anna Ti devi buttare addosso Vai però Vai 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 Non salta gli addosso Ma sia strategica con Dalis Vai Vai Sei viva Se lo c'è il mio orso Segui l'orso E lo porto nel mio mondo Ma santo Dio Sto portando nel mondo Non funziona più come una volta E' il mio mondo E' il mio mondo L'ho portato Bravissimo attento Ma che attento Si attento No mi tiro le bombe Porco Mi scappa Prendile gemme Prendile Madonna Madonna gioca con te Un chiodo nel burdo Veramente No però ogni tanto è vero No insomma Ma tenete la concentrazione Qua siamo in guerra Codalius Vai Io lo rapisci Te l'ho rapito nel mio mondo Si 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 prende Annina Non vuoi giocare più Mi dispiace di aver detto Che sei un chiodo nel bambu Che prima hai detto Che ero tanto brava adesso Sei brava Vai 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 Annina Attenzione Mi coddaliano un attimo Che mi rigenero E mi butto adesso Vai Annina Vai Annina Ma si Che l'abbiamo Stumba Rumba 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 Anna Sei stata brava E' stato lì Un pezzo del momento Non ti stai divertendo più Perché ti ho sgridata Eh Esatto E vabbè ma era l'impeto del momento No il fatto del Codalius Mi sono sentito in difficoltà Alius Non so perché Adesso c'è un Va bene Va bene C'è un lurido Che vorrebbe entrare Ti prego Ti imploro in ginocchio È il turno mio In teoria se tu vuoi Fratello attento Potrebbe farti perdere Le 17 vittorie E' vero potrebbe Stai attento Potrei ma non lo farò Te lo giuro Ma scusa ma io ho perso Una volta Mi ricordo Io ho perso Non perché eri sul podio E sul podio È comunque una vittoria E beh allora Allora non si perdono però Non sta mettendo Eccomi scusa Il mio lurido Che è Allora ma non merita Proprio niente Costui Ma sei scemo Sono scemo di brutto Lion C'è Sono andato così Purtroppo Eh ho capito Ma non si può migliorare Nel corso della vita Non lo so Ci provo sempre Però te lo giuro Non ci stai riuscendo molto Però Vediamo cosa performi Adesso Performerò alla grande Per te Voi condolius Posso dire Che non stai performando Che schifo Vedi di scappare Vedi di scappare Fugo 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 Sei scarsi Sei scarsi Sei disarmante Io sono in pericolo Scappa Sto scappando Aiuto Aiuto Madonna che sca Ma ti apporto Ma ti apporto Madonna che scarso Che scarso Ma perché Perché hai voluto giocare Non sei capace Non sei capace Vai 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 Codalius Tu non serve a nulla Non serve a nulla Zio Ma tu sei la potenza Sei la potenza Fatta in terra Sei una sega disumana E io posso dire Che Alex ha mancato Una torretta Immobile Non ci credo Lo so Dai Lo so Sono scarsissimo Qua ci stanno un po' Cerchiando Ma guarda Alex Guarda Alex Guarda Alex Guarda Alex Che scarso Mio dio Sei umiliante Da vedere Questo questo Vai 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 Voglio vedere Che è Codalius Le gemme Codalius Nel mio mondo Ma che potenza Prendi Ok Ma che sono uno E qua Attento al veleno C'è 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 la rupe Attento Attento Fallo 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 Ma quanto salta Quanto sei scarso Quanto sei scarso Quanto sei scarso Quanto è scarso Ah streno Non riesco a giocare Non lo voglio più Ma pensare a lui Pensa alla tua curiosità Ma è che quello C'è solo un livello Vai Ma che vinciamo Lion boy Sei zitto Sei scarso Come la monnezza No no È tornato quello che salta Attento Ma mi vuole saltare addosso Mi sta per atterrare addosso Ma è scarso Ma che vuole Quanto L'ha ucciso Alex L'ha appena rubata La kill Che vergogna Che schifoso Non ha fatto nulla Non ha fatto nulla Ha fatto solo questa cosa E basta Lion non volevo Rubarti quella kill Sono l'ordine Giuseppe Giuseppe Non so Non puoi più entrare Nel club Ma no Ti ritolgo di nuovo L'amicizia Ti prego No sì sì Sei scarso Ti prego Metti a rischio La maastricht di vittoria Non ti posso tenere come amico Mi dispiace Dove sei? Aspetta Nati Ma l'amicizia tua È tutto quello che ho Sì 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 Dica cosa che posso vantare Perché ho questo qua Tra gli amici Fortissimo Perché l'hai accettato Forse Ma è quello che conta Adesso È di poter eliminare Alex Dov'è? Vai su amici Eccola Non farlo Fai anche segnala Segnala pure Perché è scarso troppo È troppo scarso Vai a tolto dal gioco Va a tolto Ma è giusto così Non è giusto così Vai a giocare un altro gioco Questo essere disgustoso Non ti merita È troppo scarso Troppo scarso ragazzi Però Quello che conta adesso Mi invito Anna in team Così è bello È che abbiamo il nostro club ragazzi Quindi mi raccomando Dobbiamo farlo diventare grosso Questo club Quindi conto su di voi Dovete aiutarci Entrateci Aiutateci a potenziarlo E per oggi Lion out Ciao